Culatello di Zibello ha un'area di produzione abbastanza ristretta, direi molto molto ristretta, sono 7 comuni con 8 località. Zibello in primis, Polesine, poi andiamo sempre lungo il fiume, a Roccabianca, Sissa, Colorno e poi torniamo appena indietro, abbiamo San Secondo, abbiamo Soragna e abbiamo Busseto. E quindi questo piccolo lembo di terra che da una parte è lambito dal fiume Po e dall'altra sempre da zone umide eccetera e che comunque non arriva alla Via Emilia, quindi una zona molto ristretta dove c'è un microclima che è più o meno tutto lo stesso. Terre dove sono nati grandi personaggi, sono le terre di Giovannino Guareschi, sono le terre di Giuseppe Verdi, sono le terre di Carlo Bergoglio, terre che hanno dato i natali a persone importanti e poi qui è nato il Culatello, quindi qualcosa di importante c'è, è nell'aria, lo senti. Quando entri nel territorio ti senti come avvolto da questo fascino, di questo grande saluno, che ora chiamiamo Culatello di Zibello.